Grazie a tutti. Punizione per averti creduta. E creduto io che mi amavo. Basta piangere sul latte versato e compiangermi per averti perduto. Non sei mai stata mia, anche se io, tuo. Non ti porterò rancore perché alla fine sei stato un grande amore. Falso, sì, è vero, ma grande, almeno per me, sincero. Ma voglio che tu sappia alcune cose. Che quando guarderò nascere e morire il sole, penserò a questo amare. Che quando vedrò e sentirò la pioggia, piangerò insieme al cielo, almeno a me lui vicino. Che quando andrò dal mio amico mare, ne assaggerò il sapore, delle mie lacrime uguale. Che quando calerà la notte, sarà il buio a regnare, perché fuori e dentro è nero, e nero su nero non tinge. Che quando starò dormendo e nei miei sogni troverò la pace, sarò cosciente dell'imminente risveglio. Detto questo non ti preoccupare, tu sai di non amare. Detto questo ti lascio stare in pace, come tu hai ordinato di fare. Detto questo non soffrire, penso anche io a questo. Tu non te ne preoccupare, sii felice. Grazie a tutti.